Forse è vero che per sognare basta chiudere gli occhi come fanno i bambini e ascoltare le favole. Li contempli in posa fiera sopra una foto colorata di tempo, in un campo che era un fazzoletto di arido deserto e il cielo nascosto dall'intrico dei rami, spogli degli alberi del liceo. E sono i nomi di quei ragazzi che fecero la favola di quella primavera del 68, la nostra vera fantastica rivoluzione. I nomi che tutti, grandi e piccini, aggrappati speranzosi alla rete di recensione arrugginita, sapevano a memoria. L'infallibile Carlucci, l'infaticabile Barberio, l'imperiale Perrini, Sciancalepore, il capitano coraggioso e allenatore inflessibile, il iliale Felice Sgerza, l'impeccabile Casalino, il tonitruante Franco Chimenti, lo stiloso Papa, l'inafferrabile Pinuccio De Michele, l'ottimo Cormio, l'euclideo Mariolino Licinio e il talentuoso Giovanni Di Mundo. E con loro Motoperpetuo Peppino Suriano, il saggio Tonino Sblendorio e Vincenzo Bucicchio, Piotedolci. E poi il giocoliere Nicola Rubini e l'aitante Pinuccio Coviello. O sì, il bitonto che tremare il mondo faceva e che rese il campo sull'erta di Via Megra la sua tremenda fosse dei leoni. Schienata la concorrenza in promozione, artigliarono proprio loro la quarta serie per la prima storica volta. Sorride così il tifoso dei leoni invitti e si assoppisce in un bozzolo felice per ritrovarsi, d'improvviso, in una onirica sera di fine anno e rivedere d'incanto tutti quegli eroi che sorridono, si abbracciano e magari dopo un aperitivo col sempre solare presidente Francesco Rossiello, a ricordare il geometra Nicola Fornelli, galantuomo autentico e il DS Leo Rubini, ricordano le trasferte avventurose, i ritiri all'hotel Baia, gli scherzi bambini e le partite a carte, gli ingaggi da 25.000 lire al mese e la spensieratezza dell'età più bella, quando il calcio era davvero amicizia e passione, sudore e divertimento, spirito di sacrificio e nobiltà d'animo. Infine lo sguardo si leva lassù a carezzare i compagni divenuti stelle di quella Spoon River del cuore neroverde.